Che sia sole, pioggia, vento o tempesta, cambia poco. La capolista vuole continuare il proprio cammino trionfale, la Putiolana. Vuole rimanere davanti a tutti. Stadio Domenico Conte di Pozzuoli, buonasera da Giulio Alfano e benvenuti a Putiolana Albanova. Il pallone comincia a rotolare. Cerca il traversone Balzano, allontana Sant'Angelo. Mariano non trova la porta per pochissimo. Fontana Rosa, De Simone, si allarga. Cerca il cross Sant'Angelo. Anticipa tutti. Solita Bagara in aria. Evacuo e poi Puzzuoli anticipa Petrarca. Di Lorenzo, lontana Puzzuoli, arriva alla conclusione di Grezio. Larga. Pastore fa la sponda per Lepre, fuori misura. Marte Mariano, Grezio, blocca Sant'Angelo. De Rosa va direttamente in porta, non si fida mai dell'Aro. Se acabò, la primera metà è 0-0. Il pallone ricomincia a rotolare. Grazie. Gallo. Poi Fontana Rosa, tiene viva l'azione, allontana Severino. Sica converge, cerca la conclusione. Sant'Angelo la fa sua. Rinaldi. Fontana Rosa. Poi bello il tocco di Di Giorgio. Per Evacuo! Evacuo! Putiolana in vantaggio. Con Evacuo esplode la gioia del popolo Granata. Gioielli cerca la conclusione. Allontana molto bene Sant'Angelo. Partessardo. Sant'Angelo in corner. Ioio! Al quinto piano. Che occasione! Si acabò il partito! La Putiolana batte di misura l'Albanova e conquista tre punti pesantissimi. La Putiolana. La putiolana. La putiolana. Grazie a tutti.